Il Dottorio Il Dottorio Il Dottorio Io non te lo tengo in barmocchio Mamma, non ho nessuno E non mi rompere le palle Tu sei in coppia con me? Neanche ricorda il suo nome Paulette Dai gioca, Alzheimer Non bisogna fare di ogni straniero il capro espiatorio delle proprie sventure Ma io non parlo per lei, padre Battista Lei meriterebbe di essere bianco Devo pignorarle i mobili Vaffanculo Tenga Non potete farlo, ho appena la pensione sociale per vivere. Voglio vendere la droga. Sai, è mia suocera, un tipo un po' strano. Cucù, è arrivata Polette. Fumo, hashish, ganja. Quanto a barretta. Hashish. Tranquilla, se è buona ci vedremo spesso. Già fatto. Nata per il commercio. Ehi, nonnetta Spinello. Vendo dolci, è vietato? Dolcetti da sballo. È un'idea geniale. Più lavoro, più guadagno. Vi do il 10% per ogni nuovo cliente che mi portate. Mandata. Sia chiaro, eh? Non tratto droghe pesanti. Oddio, ce ne scampi. Sento che sto cambiando. Io che odio tutti, provo affetto per un piccolo negro. Tu allargherai business. Prendi il suo posto. Non devi ricominciare, Polette. Cos'ha là dentro, Polette? Della droga. Sì, buona questa.